musica Quello che conviene con la mod operatore allora, è quella che tipo tira quattro colpi anziché tre, raffica da quattro no no, tira una raffica da cinque ah è meglio ancora, tipo lo lascia uno di vita, io tiro due raffiche e uccide solitamente se un solo colpo in testa è di sotto bella, ok, allora devo portarlo a livello 13, sarà facile perché è una bella arma, mi piace ma anche se non spari in testa, non spari a corto ma solo a me spara, la lea, no, va bene, c'è abbiamo la lea e lasciami in pace, lasciami in pace, e vattene da quel treno di merda, no no, no, è impossibile raga, è impossibile, è impossibile hai fatto i due sanguinari se sta mappa, non è che è impossibile infatti, calma, devi trovare il momento giusto della partita oddio, questo qua si è messo la col cecchino a mirarle, a mirarle, no, vabbè guarda quanto ti fai schifo nella vita sai la vita ti butta nel cesso wow uh v, lo levo io u av ostile in sorvola topi di merda rega topi di merda oddio grazie Veramente Minaccia distrutta Già lo sapevo che finirò da là Già lo sapevo Cazzo Ma dimmi ci fanno Crash a terra Centro No Questo con sto vesper di merda no Ma ha rotto regà Ma ha rotto Questo con questo vesper Anzi lo speed fire Sto nabbo Non è fuori da là Ho chiamato una propria vicino al giro e mezzo Arrivo arrivo Canna lunga Ma dai mi ha te rotto sulla testa Non puoi avviare i dati E vuoi da l'avviare Dietro Un nostro segnale tattico e offline Mi best Sai onda forse devi provarla a fare su slums se ti riesce Eh no se fu slums se no mappe più grandi so meglio eh Ok allora Seeside se ti ricapita è buona Eh seeside si è un botto Seeside si Puoi tentare gli angoliglie tra i nuovi billetti di arsenal però Cioè dai l'alleato l'alleato che fa L'alleato Due alleati Ma porco dio Ma porco dio Ma porco dio Ma salopi No Ma non è salopi I compagni Sono ritardati Non è possibile La quarta volta che muoio così Amico eliminato Cioè sinceramente Gioca con l'arma Non mi sta dispiacendo la lobby Però col coltello Capisco bene che non è È morta Eh Sì sì Dura due secondi Eh scudo Scudo Lo scudo C'è l'alleato I colpi I colpi svaniti Vero Oh Quello l'ho svegliato Guarda non moriva Segnalo i bersagli Kakom Ulua Tira le mie coordinate L'attivazione Siamo in vantaggio Pana di piazza C'è vabbè Da dove mi hai preso Te col vesper Dove Che neanche c'era Nato a visual Prego Prego Non vado comunque Vuoi farti Impulso visivo No Sono spottato C'è ma Questo Ma da dove vengono Questi Da dove Dove spuntano Come li ho presi Non lo so Però ok Vabbè 24-6 Non ne dubitavo Ben fatto Si ricorda St'arma La La Un'arma Più forte Sì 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 Grazie a tutti.